Non voglio che tu muoia, non voglio che tu muoia, no. Se tu tremassi nella morte, io cadrei come una foglia al vento. Eppure con le mie grida e i miei sospiri io ti uccido ogni giorno. Ogni giorno accelero la tua morte, sperando che anche per me sia la fine. E mi domando dove Dio stia, in tanta collisione di anime, come permette questo odio senza rispetto. Ebrancolo nel buio della follia, cercando il tentacolo della scienza. Allora, uomo sapiente, vaso di argilla ed oro, che all'interno avevi il confetto del sentimento tuo siciliano, uno scrigno di indomita dovizia, un patriarca senza mai l'amore dei figli. Tu che ti accendevi di luce, che mi toglievi dal male, con il tormento del tuo amore segreto, cosa puoi dire adesso? Ascolta, il passo breve delle cose, assai più breve delle tue finestre, quel respiro che esce dal tuo sguardo chiama un nome immediato, la tua donna. È fatta di ombre e ciclamini, ti chiede il tuo mistero e tu non lo sai dare. Montale, Maria Luisa fu il tuo gingillo felice, vi ci giocasti la segnilità. Platt, povera Platt, troppo alba atta per le miserie della terra. Meglio certamente la morte e un forno crematorio, alle continue bruciature del vento. Meglio Silvia l'avveniristica impresa, di una donna che voleva essere donna, che è stata scalpitata da un uomo femmina. Charles, Charles, Chacot, rivembranza dolce, vieni tu dall'Andalusia, vieni tu dal miraggio segreto del florilegio dei sensi, Charles, Chacot, tu che hai nel duro cappello le melodie del gioco, sei giocoliere o amante?